Ed eccoci al momento pausa caffè con sottofondo musicale, lo sapete, Lana Del Rey, Young Beautiful, perché abbiamo una bellissima ospite quest'oggi qui in studio a Radio Stella Città. Insieme a noi c'è Romina Mosconi e vai Romina, a te gli omaggi. Intanto veramente ti facciamo i complimenti perché questa trasmissione la mattina è molto carina e fa divertire tanta gente, anche perché sei frizzante, sei allegra e d'estate c'è bisogno. Grazie. E poi oggi sono qui perché, tu lo sai, sono un po' l'ambasciatrice della collina, da Tolf e da Lumiere. Con tutto il mio cuore porto sempre novità, e oggi, dopo aver portato il Sant'Antonio, quindi Franco Ranieri con tanta simpatia, che ha parlato della sagra della lumaca, oggi passiamo ad altri colori. Ti ho portato una bellissima ragazza che tra l'altro è una ragazza che mi sta nel cuore perché è un po' una sorta di alunna. Lei si chiama Noemi Vernace ed è una delle responsabili della festa, che da stasera fino a domenica impazzirà dal Lumiere, che è la sagra del burro. Allora Noemi, dai, il latte l'abbiamo dato, adesso tocca a te, raccontaci un po' che succede. Che cosa? Insomma, curiosiamo perché dobbiamo venire su. Vabbè, io già lo so, lo do per scontato che si mangerà molto bene, però vai a te, Leonori. Allora, da oggi inizia la sagra del burro e la sagra del vino e dell'arrosticino di Allumiere. Questa sagra inizia da oggi alle 6 del pomeriggio con l'apertura della sagra. Si partirà dalla piazza di Allumiere fino al piazzale dove si terrà appunto questa festa, con dei bambini. Intratteniamo i giovani e i bambini con delle musiche. Alla sera proponiamo una cena molto ricca e a poco prezzo. Con gli Ecos. In seconda serata possiamo trovare Cammello, e la domenica troveremo Paolo Visciola, che ci intratterrà con dei balli di gruppo. Sì. E poi per i giovani che stanno ascoltando, Silvia, lo diciamo. Vai. Intanto lei non lo dice perché è timida, però lei sarà una delle protagoniste di questa serata, perché lei sfilerà con il corteo storico del Burò. E io qui ci tengo a dire una cosa: vai, che il Romina. Burò in questi anni ha vinto quasi sempre con la sfilata della storica, perché hanno dei costumi perfetti, quindi complimenti alle sarte del Burò, alle responsabili. Lei oggi sfilerà, quindi la festa si aprirà con la loro sfilata con i colori bianco-neri, che sono naturalmente sinonimo anche di signorilità, anche se io sono laziale, quindi il mio cuore è più bianco-celeste, però bisogna dire che sono molto belli. E dopo la festa, quindi tanto spazio per bambini, perché loro hanno previsto proprio di fare una sorta di festa delle famiglie, quindi con spazi per bambini, gonfiabili, musica per bambini, e poi per gli amanti del reggae. Quindi ecco, questo è il mio invito: finalmente la musica reggae, quindi non c'è bisogno di andare lontano. Ma lo sai che sta arrivando proprio giusto per far capire di cosa si tratta, perché naturalmente Cabello è un nostro ospite, ha realizzato anche dei piccoli spot per far capire qual è il genere musicale che andrete ad ascoltare. Eccolo qui, rapidamente. Positiva chiusa in te, cercala quando cadi e devi scegliere se è ora di vincere o perdere, se lasciarsi andare o dalle ceneri risorgere. C'è un'energia positiva chiusa in te, cercala quando cadi e devi scegliere
in cui riposta l'unica speranza, salvezza nella sorta avversa. C'è un'energia positiva chiusa in te, cercala quando cadi e devi scegliere se è ora di vincere o perdere, se lasciarsi andare o dalle ceneri risorgere. E con energia positiva di Cammello che, sì, se non Silvia, sbaglio, domani sera per forza da Lumiere con la musica reggae che veramente rimette, è proprio aria di estate, dai, diciamoci. Quindi stasera gli Equus, che sono una banda tolfetana, domani sera quindi il reggae, mi raccomando non mancate, e poi domenica sera tu non so se lo conosci, si chiama Paolo Visciola ed è veramente un the one man show, cioè uno che riesce a fare tutto da solo e fa balli di gruppo, coinvolge, canta ed è veramente un trascinatore di popoli. Quindi per concludere in bellezza una settimana e avere la grinta per fare la seconda parte si può fare appunto con il ballo di gruppo e il mangiare loro. A proposito di mangiare, infatti mi stai proprio incuriosendo, e poi ci manca lo spuntino di metà mattina. Vai, partiamo con il menù che andrete a trovare se decidete di fare una passeggiata in collina e andare a piazzare i partigiani. Ho preso bene, perché so che offrirete, ovvero naturalmente ci sarà un costo irrisorio. No, si può dire offrirete, perché quest'anno il Bureau ha scelto veramente il menù scacciacrisi. Loro, insieme a un'altra contrada che conosceremo la prossima settimana, hanno scelto appunto la possibilità di dare alle famiglie, appunto volendo fare una festa della famiglia, hanno scelto dei menù scacciacrisi e sentite quante cose verranno proposte con un menù base di 16 euro, quindi veramente niente. Vai! Il menù è un antipasto molto ricco, sì, un bis di primi, il secondo a scelta, bevande dolce, l'insalata con le patatine, sì, certo, ovviamente, le ciambelle fritte, la panna cotta. Cioè, ragazzi, ricordiamoci che è estate, che però le ciambelle, Silvia, le consiglio a tutti, perché io so che altri dolci sono buonissimi, per carità, ma la ciambella a fine serata con il vino buono che viene servito, perché questo lo ricordiamo, è anche la sagra è la festa anche del vino, quindi credetemi. Quest'anno anche in collaborazione col Casale Centocorvi. Che insomma, quindi per gli intenditori del vino sanno che è un buon vino. Però ti abbiamo interrotto, che stavi dicendo un'ultima, no, mi sbaglio, stavi dicendo un'ultima cosa che offrirete. Hai detto panna cotta, ciambelle fritte, c'era qualche altra news? Forse ho capito male. Vediamo, vediamo, a sorpresa. A sorpresa. Invece una cosa importante che va rilevata è anche l'ambiente, no? Perché viene ricreata dal Bureau una sorta di osteria, perché loro vogliono riscoprire le tradizioni, ma un po' tutte le contrade di Allumiere, questo è il bello, perché loro sono anche da piccoli sono attaccati alle tradizioni, e questo sarebbe un messaggio positivo per noi civitavecchiesi, di ricominciare a riscoprirci civitavecchiesi, ad amare le nostre origini. Loro le amano e hanno ricostruito la tradizione, quindi una sorta di osteria del passato, ma con la modernità, quindi con i cibi del presente, quindi con tutti ottimo cibo locale, quindi chilometri zero, quindi genuino, fondamentale. Esatto. Che va tanto di moda adesso questo termine chilometri zero, che bisogna prendere i prodotti locali perché si sa che il terreno è buono, che cosa è stato messo. E poi sai che è nato un contradaiolo nuovo, una contradaiola, l'ultima nata si chiama Maddalena Tagliani, è nata proprio in questi giorni, perché loro poi ad Allumiere c'è una cosa molto carina, ogni anno i bambini vengono battezzati con la propria contrada, quindi adesso questa Maddalena avrà l'onore di avere senti l'onore l'onore del Vabbè, il Bureau io da quello che ho a memoria, insomma, si è prestato a un'importante contrada anche per quanto riguarda il palio di Allumiere. Avete ottenuto sempre degli ottimi risultati. Dal punto di vista della sfilata, me lo ricordo, ha sempre avuto bene o male i costumi più belli, anche gli sbandieratori erano molto bravi. Esatto, lo so, perché anch'io vado su, sai com'è, fa fresco, si mangia bene. Poi c'è la novità, quest'anno tutti i fari puntati sono sulla corsa, perché il Bureau ha fatto una trasformazione. Dai Noemi, questa tocca a te. Vai Noemi. Abbiamo fatto una trasformazione perché abbiamo ingaggiato un fantino, il migliore fantino della piazza, secondo noi il migliore fantino della piazza, Roberto Fronti, detto il Tigna, che speriamo ci porterà una marea di pali. Prima era con la maglia della nona, ha vinto tantissimi pali, quindi oggi, quest'anno, tutti gli occhi saranno puntati su lui.
E poi Silvietto, lo posso dire? Dimmi, vai. Il loro presidente è un ragazzino, è giovanissimo, si chiama Lorenzo Sabatini. 24 anni. A me piace tantissimo, scusatemi agli ascoltatori a casa, ma largo ai giovani. E musica per le orecchie quando sento che questi ragazzi decidono, insomma, di intraprendere queste strade. E poi è bellissimo, come hai detto, riscoprire le tradizioni. È una caratteristica che avete, insomma, su in collina, perché anche Tolfa molto porta avanti. Lo so che tra di voi a Lumiere Tolfa c'è un po' di screzi, però Lumiere, su questa cosa Silvia Lumiere è più forte. Loro hanno proprio cioè la cosa bella che tu la respiri. Io ho fatto anche l'insegnante da Lumiere, la respiri anche dai bambini della materna, delle elementari, hanno un attaccamento ai propri colori, alla propria terra, proprio anche alla lingua lumierasca, che continuano a difendere. Quindi loro hanno proprio questa cosa. E il Burò è poi il centro del paese, perché poi è dietro la chiesa, quindi è proprio il cuore loro insieme alla Polverera sono proprio al centro. Poi c'è il ghetto, quindi comunque a Lumiere vive questa realtà delle contrade, tutte e sei le contrade, quindi non, per carità, nessuno, quindi però ecco, la tradizione prima di tutto. Quindi rapidamente questi ultimi minuti di spazio a disposizione, eventi assicurati, ci sarà intrattenimento serale, assolutamente, abbiamo già presentato, abbiamo anche dato un piccolo assaggio di quello che sarà la musica di domani sera, c'è la possibilità di mangiare, quindi fermarsi, arrivare su, degustare i prodotti tipici del territorio. La sfilata è questo pomeriggio alle 18? Alle 18, sì, esatto. E poi tanto divertimento, intrattenimento e tanti giovani. Quanti siete i membri? Una curiosità, non so se si sa. Siete in tanti che fate parte, che attivisti del Rione Burò? Allora, da quest'anno abbiamo stravolto un po' la contrada Burò, perché oltre al presidente molto giovane, anche nel direttivo ci sono persone molto giovani. Io ad esempio ho 20 anni e faccio parte del direttivo della contrada, quindi siamo un bel gruppo numeroso e ci diamo da fare. Assolutamente, vi date da fare, ma queste iniziate a lavorare già durante l'inverno a queste iniziative? Dal giorno dopo il Palio. Dal giorno dopo il Palio noi iniziamo a lavorare. Quindi non state mai in pausa? Mai in pausa, anche perché la contrada, se devi stare in una contrada devi avere una passione enorme, perché sennò tutto l'anno non sta in contrada. È tutto puro volontariato. Tutto puro volontariato. Vabbè, bellissimo. Solo l'amore per i colori. L'amore per i colori e poi va bene, dai, diciamo l'amore anche per il proprio paese, perché naturalmente ovviamente lo fai perché è la tua terra, dove sei nata, dove hai tutti gli affetti, e questo ti spinge a metterci ancora di più di entusiasmo. Esatto. E poi dai, lo facciamo in in bocca al lupo alle cuoche che sono eccezionali. Le cuoche e poi quei poveretti che da stasera cominceranno alle 7 alle braci a cuocere bruschette, arrosticini, mamma mia, salsicce. Romina, basta, mi stai facendo venire l'acquolina in bocca. Li salutiamo tutti, ma domenica vado a concludere io, poi vi dico lunedì se era andata bene o no. Guarda, io se riesco porto su anche mia mamma, i miei suoceri. Bravissima. Su domenica, volentieri, guarda, è un mio impegno, già gliel'ho proposto perché avevo sentito di questa festa, ho detto andiamo a mangiare qualcosa di buono e a rilassarci un po'. Allora, io ti ringrazio, Noemi. Grazie a te. Spero insomma che riverrai ospite poi magari anche dopo il Palio, che è l'evento clou. Ultima domanda, abbiamo un minuto. Come la vivete il Palio? Sicuramente con molto entusiasmo e tensione, molta tensione. È vero. Perché ovviamente c'è in gioco tutto il lavoro di un anno. Quindi tutto lì. Tutto lì, In quei pochi secondi, quante batterie? 2 o 3? Non mi ricordo. 3 sono le batterie. La tensione è al massimo, soprattutto quando vedi i somari che sono pronti nelle gabbie per partire, e quella è l'emozione più grande che un contradaiolo può avere. Quindi il lavoro di un anno per pochi secondi. Per pochi secondi, esatto. Che bello, ragazzi. E poi scusami, però è il compleanno anche di una contradaiola bianconera, una anche che era del direttivo, Giovanna Vernace, che ha festeggiato il compleanno in queste ore, quindi tanti auguri a Giovanna e tanti auguri veramente a tutto il bureau, a Lorenzo Sabatini che è giovane, ma a tutto il direttivo, il bureau, e mi raccomando tutti in collina a gustare gli ottimi piatti del bureau. Mi raccomando, 3 giorni vi aspettano. Allora, in bocca al lupo, ragazzi, buon lavoro, perché ce ne avrete per questo weekend, che ci sarà l'assalto, ne sono certa, e ti ringrazio insomma di essere venuta qui ospite all'interno del programma Pausa Caffè.